Se tu non credi in Gesù, faresti meglio uscire dai miei lobby, piccolo fratello. Chi è Gesù? Parlamene un po'. Fai prima a bloccarmi perché io non... Nomina 5 personaggi di Stilla Brainrot. Tung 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 sahur, din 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 dun, tralero tralà, orcalero orcalà, Charlie Kirk, Trump... Non lo so. Bene, nomina 5 personaggi della Bibbia. Tung tung, Dio, Gesù e... Tralero tralà.